E allora ragazzi che zano siamo oggi ritornati con un nuovo video su fortnite raga ho appena finito una partita che vi dico porcaccia la miseria la dovete guardare assolutamente in più non solo perché non mi va di spoiler up perché dal titolo lo vedi che è uno zano vs steam quindi tu già capisci che zano ormai è diventato un trattore ma voglio dirvi che io ho pronti molti video qui su fortnite perché io la mattina che faccio mi metto a registrare tipo registro 2-3 ore Ovviamente non mi va di fare di più partite vinte un video solo capito magari facendo gli highlights o robe del genere ci faccio piuttosto più video lasciatemi un mi piace se volete dei video magari più frequenti di fortnite perché è un gioco a cui sto giocando tantissimo e non perché va di moda fa visual a me piace tantissimo mi sto chiudendo tanto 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 con ninja adoro la personalità di quell'uomo adoro come gioca veramente mi sta facendo innamorare di questo gioco Che per la viralità che sta avendo al momento su youtube secondo me è il nuovo code perché effettivamente code era così virale ai tempi fortnite è il nuovo code ufficialmente secondo me scusate per la intro un po' più lunga fatemi sapere nei commenti se volete effettivamente più video di fortnite lasciatemi un bel mi piace fatemelo vedere così un bel commento e niente vi lascio al video buona visione ve lo dico così Basta pinnacoli basta mi sono rotti i coglioni non ne posso più non sembrerebbe manco se c'è tanta gente se vedevo ecco parlo eh parlo eh ovviamente quando arrivo io qui non c'è un cazzo niente oh guarda una trappola che la butti Ti ha beccata la trappola qua Piande il culo va Un medi ovviamente sta down tutto quello che è utile ma è inutile al momento oh buono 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 qua c'è una cassa Scar Mi sa che non funziona come su fifa eh raga Qui c'è uno scar Ma Eeeh Eeeh L'ho visto Ah fanculo ma è sto d'acciaio Quella è a terra che cazzo ce l'hanno andato C'è un altro Far i pochini va Madonna mia ci ha rubato le kill questo Una sicuramente ce l'ha rubata perché quello la gli avevamo levato tutto noi gli avevamo levato Vediamo se c'è qualcun altro in zona Sembravano in due questi però quel tizio poi si è accanito sul cadavere di quello Quindi significa che qualcun altro in teoria ci dovrebbe essere che faccia parte del Di quel team no Am I wrong or am I right Cazzo ma hanno luttato tutto qua ma non c'era nessuno C'è in senso erano tutti dalla parte mia del capanno Ah Voglio ben dire Mamma mia Edge shot only Esci fuori dai che t'ho visto la capoccia in finestra Vaffanculo Non ti venga a prendere Dove sta dove sta Qui manca luttato Stai qui Oi Vaffanculo va Bello del zio Bello del zio Mamma mia quante pozzette c'ho Oh Asdrubale Mo Dovrebbero essere finiti Dovrebbero essere finiti Non stiamo messi neanche troppo di merda se ci pensi dai Zona vicina Armi pulite Magari messe in ordine migliore Per il dindirindina Ok Pari al lago Non mi piace Ho visto Guarda dove cazzo stanno Mamma mia Mamma mia quest'arma Che trattore C'è i colpi più dritti De non vi dico che Guarda quello che lo rialza Bello Bello Oh Do cazzo è nato Madonna Io ho tirato 4 headshot di fila Dove sta Ma Si è volatilizzato La zona sta Pinnacoli Orco zio Oh Hai rialzato eh Bello Quell'altro non riesco manca a uccide Oh Che palle Quanto io devo sparare Si va a me solo ti coglioni Dov'è l'amico Eccolo Eccolo Basta Vaffanculo Un'altra volta lo scudo si era preso quello Sono rimasti pure 13 colpi per quello Porca puttana Prendiamo gli app Un minuto e 30 Ci abbiamo Oh L'RPG Ah ah Zanonabo Con l'RPG Che pipone Quello là ancora deve sci Non si sa che Ci ha fatta la tana Là dentro la grotta Eccolo Il ricchione Oh Ma Scusa Do porco I due colpi più Wastati della mia vita Questi Io lo vado a prendere Me ne frega un cazzo Mi serve troppo Cioè Non c'ho niente Cioè O muoio da eroe O vivo troppo a lungo Da diventare Johnny Johnny Oh Mamma mia Con tutta la vita che t'ho allevato C'ho pure rischiato di morire Cevoli mortangurelli La zona Corriamo in zona proprio Real quick Per forza Dato che Entrerò in zona A pinnacoli Adesso La bestemmia più grande È se ce l'ho proprio Appena entro E prendo un cazzo enorme Perché ce l'ho 3 hp Io devo trovare Un buco di merda Appena arrivo E mi ci metto dentro Sei pozze Ma due quindi Perché il massimo è due E poi mi devo curare Dietro al camion Tranquillo Pozzette Medikit Uh Senti che è macello Vediamo Vediamo dove stanno Eccolo Buono Bello pulito Mettiamo una copertura Perché non voglio Essere scoperto Quello là Volebbe raggiungere I suoi amici Io credo proprio Ah quello l'hanno eliminato Mettiamo questo No c'ho paura A luttarlo Col cazzo Che ci vado Vaffanculo Tanto sto messo bene Non mi serve niente Al massimo qualche colpo Ma quello Non è un problema Però per ora Sei kill Che non sono male Voglio andarmene Da questo luogo Di merda C'ho una paura Che mi sbuchi qualcuno Zona lenta Ma è ma volento Sembrerebbe che non ci sia Nessuno Qui in zona Ma io quando dico Ste cose Devo sta zitto Quindi non parlerò mai più Lì davanti ne vedo un paio Lì agli apro Ma è ovvio Non voglio assolutamente Ingaggiarli da qui Che si stanno sparando Mi sembra da destra Si è arrivato Il colpo Non lo so Per certo Io provo a push A questo qua in mezzo Eccolo Apri sta porta Ciao checco C'è un altro L'ho sentito Sopra A casa Uh Uh Bibbi Bibbi mio Bibbi mio Ah Uh Qui sono stato bello pulito Eh raga Se vede che un pochetto Mi sto abituo a costruire Vediamo se c'è qualcuno Piuttosto dietro Che io Io odio Ho visto Lì sopra Che costruiva E anche lì sotto Che correva Eccolo Ma è una gioia Esci fuori Bello Eccolo Vaffanculo Sta albero di merda Muori Ma vaffanculo Va E' già il secondo Che mi rubano Bello Ma quanti li sto a ferì Ma chissò La sala da bacchi E vaffanculo Allora andate bene tutti Mo vi spacco il culo Con i lanciarazzi Mi avete rotto le palle Dai e no Ne avrò feriti 18 Mi hanno rubato 6 kill Vai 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 Napo Oddio quanti Anche a sinistra Bello Pick Bello Ok Era da solo Quanta gente c'è Dietro Mortacci Dua no eh Oh Cu Chiudi Chiudi Ah Chiudi Ok Ah Vai 10 kill Stanno tutti davanti a me Regà Stanno tutti là Quello là è quel figlio di banana Sta partita c'hanno uno scudo che penso è mille Ed è morto non ci credo Oh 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 Ciao Benda Cheese Fucking Benda Cheese Oddio quanti no Ve lo devo sparare Ma porca puttana Ma porca puttana A terra No Quello che vola Quello che mi buscia Buono Mamma Mannaggia la troia Acuccia Sbaglio O Mi puppo Un medi Allora 13 kill 3 alive Gli ho spaccato il culo a tutti fino ad ora Speriamo che sia Siano rimasti quelli a cui ho spaccato il culo fino ad ora E fatta Che Ho sparato più da adesso che in tutta la mia carriera di fortnite Dove stanno Si sta chiudendo pure la zona Io sto Eccolo Sta dentro Sì Sì Easy win Ho sfondato tipo tutto il green screen Dio caro Sto qui da 6 anni 6 anni L'unica Ah Pinnacoli E la città maledetta Io invece devo più buttare Tuttece butti Solo per le nattece E poi vaffanculo a Pinnacoli Perché lì non si vince manco per il cazzo 13 kill Anche se Cioè Ne potevo aver fatto Almeno 54 in più Considerando quelle che mi hanno rubato Quanta gente ho ferito Questi due che Non so neanche come sono morti Poi dove voglio andarlo a rivedere precisamente Penso dalla tempesta Non lo so Anzi Mo rivedo proprio Mo che ho stoppato la registrazione Rivedo proprio Vaffanculo Mamma mia che bella partita Con una trappola sono morti ragazzi Cioè queste qui Oh Per la posizione in cui ero E per la vita che avevano Queste qui sarebbero state altre due kill Me le hanno rubate altrettante Cioè sta partita poteva veramente finire tipo con 17-18 kill Sarebbe stata ancora più pulita Però ho vinto un solo versus squad Sono soddisfattissimo del mio rendimento Spero che vi piaccia questo video Lasciate un mi piace se è così E noi ci vediamo Alla prossima Ciao ragazzi Alla prossima Alla prossima